Uè raga! Ma scefano sia! Puzzi di cicoria! Gloria! Il mondo è una bugia! E' rosalba! Arrivergaci! Dobbiamo avere il Giappone! Ehi cazzo, siamo tutti apuriaki! E ora abbiamo 3 in l'aereo! Ci facciamo male! Questo video raga è leggendariamente epico! Si può dire? Non lo so! Arriviamo a 100.000 mi piace e arriveranno i vlog dal Giappone! Buona visione! Bene ragazzi! Questa è mi è bentornata in questo nuovissimo videoblog! E' da tantissimo che non ce n'è uno sul canale! E ora che stiamo per partire per il Giappone, ovviamente non potevo farmi mancare questa occasione di farvi vedere la banana Michael Jackson di Sabrina! Saluta Sabrina! Siete delle merde perché andate in Giappone senza di me! Te l'ho detto! Non si può salutare gli animali sull'aereo! Vi odio! Ci sono anche Papà Vegas! Ciao! Ma cosa c'hai? Eh c'ho... C'ho la batteria che fa la luce! Stiamo andando alla festa di conclusione delle riprese di Social Face 2! Sìììì! Perché noi non festeggiamo perché inizia ma perché finisce! E certo! E domattina si parte quindi questo vlog durerà fino all'arrivo in Giappone! A parte queste cose stiamo andando in macchina a prendere Favij perché andiamo in macchina in Giappone! Siamo in 5, è piena la macchina! Ma tu hai detto che non vieni! Sembra un alieno! Tu non vieni! Ok sembra molto rec questa ripresa! Ci vediamo direttamente sul set in festa! Raga io non so cosa stia succedendo ma non mi aspettavo una cosa del genere! Cosa sta succedendo! Cosa sta succedendo! Ma che cazzo! Queste sono persone tutte rispettevoli! Fate quello che cazzo vi pare tanto che non devo pulire questa sera! Perfetto! Cosa sta succedendo qua? Dobbiamo scegliere! Che cosa stiamo dicendo! Eh regà! Dobbiamo andare in Giappone! No ma che... Dobbiamo andare in Giappone! Ma che Giappone scupidù! Surry cosa stai facendo? Io niente! Parco 2! Mi sembra l'ora di arrivare eh! Eh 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 eh! Cosa sta succedendo! Questo era il nostro camerino fino a poco tempo fa! Va bene io mi vesto ragazzi! Sono diventato Bart Simpson! Bella raga! Grande! No raga! Ma cosa ti vesti Sato? Lo sa un bel nome! Alto cazzo! Ci sta! Ci sta! Dov'è la mia testa? Si! Ci possiamo provare! Adesso? Quella mettiamo! Che è successo? C'è un'Umpa Loompa raga! E dov'è la fabbrica di cioccolato? Ah dopo andiamo! Dopo andiamo! Ho paura! Ci stanno aspettando tutti! Addirittura! Oh no! Non ci credo! I genitori di Papi J! E non si vedono però ci sono! Lui è Papi J e lei è mamma J ma non si vede! E ora si vedono! Io te ti canoppo! E' forte! E' anch'io conosco! E' la Family J! Ragazzi! Cosa sta succedendo? Cosa sta succedendo qua? Questo è il set di social face! Salve! Io vi giuro che fino a ieri, anzi fino ad oggi, qui era tutto normale, la gente lavorava, era tutto bello! Ora è strano! Chi poteva avere il coltivo di video? Io ti lascio più! Cambiatemi! Perché gli Umpa Loompa portano la pizza e non il cioccolato! Noi siamo finiti! Come faccio ad entrare qua qua? Ascefano Israel Che stai facendo qua? Pezzo di merda, vieni di là! Sì scusi, mangiare qui! Ascefano Israel Sasha aiutami a spogliarmi! Nooo! Ti apri dietro! Cazzo fammi una foto! Tirami fuori ti prego! Tirami il cuore Sasha! Salute ma tirai il cuore! Ah! Sì! Risorgo! Che bello! Cosa offre la casa di più tiepido, meno caldo? No, da carta! Non avrei mai immaginato una cosa del genere! Però sono diventato una carta numero 4! Ma dietro c'ho scritto 6! Questa carta è fasulla! Stai barando! Davanti è 4 e dietro è 6! Vedete? Un riflesso! Cambia anche a rombo! Se volete sono arrivato qui da messicano! Eh sono diventato una carta ormai! Che bella carta che abbiamo! Tutto sul rosso! Ma questo devi mettere! Questo! Di quello faccio volentieri a me! Questo però è ganso! Questo me lo metto! E non puoi! E sta col verde! Vai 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 tranquillo! Qua siamo i bimbi! Puoi fare il prete! Non ti metti niente sotto! Oggi abbiamo anche le suore sexy! Guardate! Scusami! Ti metti questo! Senza niente sotto! Cosa sta succedendo qua? Il canalino tette! Ho sentito bene! A reggi un secondo! Mi piace! Noi andiamo in Giappone! Ma l'importante è che bevi tanto! E che bevi sei più 18! Esatto! Bravo! Siamo chiamati pancia! Vai vai! Ti passerà! Credo che qualcuno l'abbia riportato perché non c'era prima! Dici? No vabbè ci piace! Com'è sta combo? Fa fanno andare! E' ok la combo? Perfetta! Non perdo niente giuro! Mi toglierei il balcone! Aia! Balliamo col cane! Ma è giù eh? La mattina fino a sera! La mattina! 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 E' pesantissimo! Ce la fai? Surry ce la fai? Oddio! Oddio! Sta per succedere! Ho la torcia! Posso illuminare le cose! E le persone! Oooooooooooo! Ora è successo! C'è tanto qualcosa che non l'avrò fatta! Ciao! Ehi! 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 E' the official photographer! La serata mi sa che è andata fuori controllo! Sono tutte persone che non le vedreste mai così se non oggi L'amico di FabiJ Dobbiamo rapirlo e farci un video su Happy Wheels Scusate, questo è il mio vestito Cosa significa differenziare la carta e la plastica nello stesso cestino? Non ha senso Eh vabbè Papà bevi la birra? Non si beve la birra aranciata Non è aranciata, bevi la birra papà sei piccolo Sei diventato Spongebob Perché papà non ti vesti? Perché fa caldo, dove stanno i vestiti che non fanno caldo? Questo è un tappeto di... Questo non fa caldissimo Eh dove l'hai preso? FAMIJENZO Ma che cazzo stai facendo? Ma perché sei vestito da 4 di 3? Surry cosa stai facendo? È un di sex Surry è rosa Non puoi metterti un vestito rosa Secondo te sta bene così Alwino, Alwino Rivergaci Si vede benissimo ora Papà Sono quello dell'estate Sei messicano Pirupiru di Vegas Un'esperanza sta rigenerando Sarà perché ti amo Cade una stella Ma dimmi dove siamo C'è una zona senza rumore C'è musica ovunque Non riesco a stare in tutta tranquillità Tra 15 ore abbiamo il volo per il Giappone Per Tokyo in particolare E questo è uno sgavuzzino Sono in delle condizioni pietose Sì E squadra tipi? Eh io sono milanista Milanista? Milanista Siamo primi? Non siamo primi Stiamo Lontando per non retrocedere È iniziato ora il campionato Dopo tre partite facciamo cagare Olè Sono arrivati dei piperon Che voglio quello frutto Che voglio il piperon Qui c'è un po' di mangiare Pizza Pane Pomodori Prosciutto E vabbè C'è di tutto Bambini che rubano il pane Olè Cosa sta succedendo? Ho paura È bellissimo Ma tu non sai quello che faccia l'umpa l'umpa Ah sì è sempre lui Oh prima amore Oh prima e l'ultimo Sarai per me Adesso c'è il nano che spacca tutto Dov'è il nano? Dov'è? No raga C'è il condigliatore Esce un nano che spacca la torta Siete pronti al nano? No Ora arriva un nano Un altro no? Un altro Eccolo il nano Eccolo Del nano Prendetelo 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 Prendete il nano Ragazzi state generando Mi sa che ve l'ho già detto vero Prendi il nano e lascialo sui feriti No papà Prendi il nano e lascialo sui feriti No papà La torta di social face Per inaugurare la seconda stagione Prende il nano e lascialo sui feriti Luca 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 Sascia Luca Sascia Luca Luca Sascia Grazie veramente Super foto vai Senza i codici Che va su Instagram Siamo qui con YouTube Fa cagare A lui Tu ti fia per due Con il resto di quattro Buon anno 2017 Fermi Aspettate la torta Uno Devevo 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 Prende il fuoco Tutto qua Devevo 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 Un pezzo di pizza È scappato dal buffet È un pezzo di pizza Non è una persona Ve lo garantisco Aspetta C'è una mosca Sulla pizza Rosalba Aspetta È caduto C'è una pizza Dov'è Eh c'è una mosca Volevo dire Il mondo è una bugia È Rosalba Rosalba Sei una pizza Che pizza Sono riuscito a far piacere I confessionali a Sasha Burcica Se vedrete Se vedrete Non siamo morti Che siamo riusciti A montarlo Un po' Come social face Domani partiamo Per il gioco Rosalba Domani com'è il viaggio Domani Per la terza stagione Mi ho fatto gay Ma che cazzo c'è di fronte Ho una menciano C'è Lisa Simpson Che o meno Orofo rofo Po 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 Che vanno un gioco Con una corda d'oro È un privilegio Raro Raro Rubò sei cervi Nel parco del re Vendendoli Per denaro Denaro Ma che resta nel premila? Senza offesa ovviamente Perché c'è un ciuccio? Va bene E ti ha rovinato tutto Tu vivi nell'aria Tu vivi nel tuo cuore Sei il mio amore Questo è copyright C'è Gigi Dog Gigi Dog Cosa fai? La salva Lorenzo Dobbiamo andare in Giappone Cosa? Dobbiamo andare in Giappone Ehi cazzo Siamo tutti i apuri anche Tra l'ora abbiamo stranelli l'aereo Cosa avete fatto? Cos'è questo? No Se stai registrando non puoi dire basta Non fa niente Perché il dinosauro della pizza in bocca Prenditi la pizza Mangia Lorenzo mangia Ma che vuoi? Mangia Dinosauro mangia il dinosauro Dinosauro mangia il piso Cosa ho mangiato? Rosalba Lanciati sugli scatoloni Oh yeah la media Olè Stefano abbiamo fatto la torre di Bale di Pieno Dove? La battiamo Ci dobbiamo scherzare contro l'attore che ho creato Ci facciamo male Papà voglio le liquarizie Guardale lì C'è una cassetta piena Andiamo a rubarla Io mangio la pizza E tu mangi la pizza Da cefano i tuoi Brava Da cefano i tuoi Pizza prioritaria Antonio Da un belico del mondo Il nano rimette dentro la sua moto Noi prendiamo le cose dalla macchina della Sabri Tra dieci ore si vola Mi stanno spogliando perché non posso rubare il vestito Che pavole I capelli sono discutibili Prendiamo gli oggetti del set La serata è finita abbiamo provato a rubare delle cose ma ci hanno bloccati Oh no Ci hanno bloccati sti infatti Non le prendiamo lo stesso Io li avrò In qualche modo li avrò Ora si va a casa perché domani dobbiamo svegliarci qui Anzi non dormirò Siamo tornati finalmente a casa Tra tipo dieci ore Forse meno Non mi ricordo più partiamo Nessuno lo sa Sono riuscito a rubare una tazza Questo è il mio bottino di guerra Ora faccio una bella doccia Adesso mi sveglio Edito i video Mi sistemo un pochino E nulla Ci vediamo tra poco Ciao Buongiorno raga Mi è caduta la crema Guardate che bellino L'importante è il biglietto E il passaporto Poi il resto di sempre